Vito Schifani, Rocco Di Cillo Antonio Montinaro, Agostino Catalano, Emanuele Aloi, Vincenzo Limulli, Walter Eddi Cosina, Claudio Traina, Francesca Morvillo, Paolo Borsellino, Giovanni Falcone Buonasera dalla TGR Sicilia, alle 17.58 il silenzio suonato da un poliziotto davanti all'albero Falcone in Viano Tarbartolo a Palermo. Momento clou della giornata della legalità dedicata alle vittime delle strage di capaci e a tutte le vittime di mafia. Nella copertina